Adesso in difesa inizia la sfida, dall'altra parte invece ci sono come due americani che costruiscono i primi due di Berti. Sì, qui c'è Massini che ovviamente lo ha attaccato e ha guadagnato subito un fallo, mentre qui commette un errore direi abbastanza grave. Tomassini sul blocco di Zilli, Clark ancora in ritardo, alley-oop appoggiato al tabellone. Tomassini ha ribaltato la partita. Sì, è veramente un miracolo per rientrare in questa partita. Deve cambiare atteggiamento, soprattutto in difesa. Qui ancora si dimenticano chi sia Tomassini e un regalo ogni tanto lo fa anche la difesa di Treviglio. Sì, per le differenze tecniche e fisiche fra le due squadre. Altra tripla di Arci, questa bersaglio sotto la doppia cifra in ritardo, meno 9. Doppia vita facile. Linea di fondo di Moreno, taglio e canestro di Mussini, meno 10. Se parliamo di lettura del gioco. Accelerazione di Lombardi che si vuol far perdonare, viene stoppato, occasione di transizione per Moreno, comodissimo sopra il ferro a due mani Arci, ripresa, apre il contropiede di Treviglio che stavolta non si concretizza, contro transizione, Toscano a tutta velocità, senza paura, meno 11. Partite che sono appena iniziate, un po' come la ripresa della sfida di 100. Toscano si gira, sbaglia la correzione di Zilli, secondo rimbalzo offensivo con punti annessi. Ah, il pallone fortunosamente recuperato, Arci nonostante il fallo, 16 per lui che come hai detto almeno ci crede. Di Tomassini e Marx, alla fine è il primo a ricevere in angolo, bomba! Tipo di vantaggio, un giocatore diverso e infatti è costretto a scaricare la tripla, stavolta Moreno la mette dai giocatori di Treviglio, perché anche quello di Sacchetti era un altro motivo. Oh, perfino Marx, ma pensa te. Tomassini si fa consegnare il pallone da Zilli, ancora aggredito, portato lontanissimo dall'arco dei tre punti. Zilli sposta Maspero, potenziale gioco da tre. Direi una prestazione encomiabile di Treviglio, che se mai ce ne fosse stato bisogno inizia la seconda fase chiarendo a tutti che vuole fare strada e a lungo.